Buonasera, siamo qui allo Smithing Festival al Teatro Ermete Novelli di Rimini dove si è appena esibito Andrea Chimenti insieme ad una band e insieme anche ad un quartetto d'archi. Un progetto ambizioso, come è nato Andrea? È nato da una proposta che mi è stata fatta da Mario Setti per l'estate fiorentina l'anno scorso e quello di interpretare David Bowie in una serata particolare. Poi la particolarità di questa serata è la cosa che mi ha convinto perché io avevo diversi timori ad affrontare questo personaggio. Lui mi ha spiegato che voleva fare una serata dove si mescolava la classica con la musica rock praticamente abbattendo ogni steccato e presentando dei grandi autori 800-900 e così ha detto guarda, eseguiremo Schumann, Beethoven e vorremmo che tu interpretassi David Bowie. La cosa mi è piaciuta molto, devo dire, questa formula, una formula particolare che abbatte davvero gli steccati della musica che esistono da sempre. E così è nato il progetto, abbiamo provato, è riuscito, l'abbiamo fatto una prima data al Museo del Novecento a Firenze, poi l'abbiamo replicata a dicembre al Metastasio di Prato, è andata molto bene. Dopo lo Smithing Festival ci ha contattato chiedendoci di farlo a Rimini. E così è nata questa cosa. Bene, io ti faccio i miei complimenti e vorrei chiudere con un'ultima domanda. Questo progetto, appunto a dirle, remake di molte canzoni famose di Bowie, è nato prima che succedesse ovviamente il lutto della sua morte. Sì, sì, è nato prima perché è l'anno scorso, quindi un annetto prima. Dopo quando è accaduto quello che è accaduto ci siamo anche domandati se rifarlo o no. Perché così è una sorta di pudore. È intervenuto questo pudore di dire ma forse non so se è giusto o meno. Però poi ci siamo detti, noi abbiamo iniziato prima, perché non continuare questo spettacolo, a fin dei conti è una cosa che ci prende a tal punto. Non credo che gli facciamo un torto. E così eccoci ancora qui. Lo facciamo quando c'è una data che veramente vale la pena di farla, allora noi ci siamo. Molto bene, ti ringrazio, complimenti ancora.